Siamo in avanti Caprini Rossi, go, Rossi Italia in vantaggio, Rossi Quinto minuto, Italia 1, Brasilia 0 Zico E il pareggio Pareggio di Socrates Apparato Valdir Perez Leandro Cereso Rossi, Rossi E ancora l'Italia in vantaggio Errore di Junior, errore di Junior Prontamente fruttato da Rossi Falcao Falcao, Falcao E il pareggio di Falcao Di nuovo Rossi Di nuovo Rossi su calcio d'angolo Terzo gol di Rossi Antognoni Rossi Oriali Antognoni Gol Era fuori gioco, fuori gioco di Antognoni Pischiato fuori gioco ad Antognoni Non è gol Ed Erre Ha parato Zoff Ancora un cross in area Esche para Zoff Su Socrates Fileto di Socrates 您 sono finita Erre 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 Erre